Vieni con me. È troppo tardi. Avevi detto che non credevi nell'amore. Sei un medici. Prima di tutto. E per sempre. No, no. Non credete nell'amore, Messer De Medici? Io sono tuo. È stato un modo per passare il tempo. Ma non c'era niente tra noi. Ma e quindi non mi ami? Io amo il vino. Le notti fuori. E te? È la maschera ad attrarmi a quello che c'è dietro. Non guardare. Ho ancora sulle labbra il sapore di quel bacio. Tu sei infredente. E ubriamo. Sei tu a rendermi così. Eh? Io posso essere sia un medici o bene. E l'amorato di te, Siboletta. Grazie a Dio. Tu ci credi nell'amore? Che c'è. ... ... Che c'è. E l'amorato di te, Siboletta. Che c'è. Che c'è.